Rocco Giuseppe Greco di Castiglione Cosentino Al ristorante Le nubi corrono sulle ali del vento, non fanno rumore, passano senza impacci Ed io al ristorante per antipasto chiedo ostrica e caviale Le nubi vanno verso Lampedusa, al caldo nel locale suonano un lento Porta i primi il cameriere, risotto alla ragosta e tagliatelle ai funghi porcini Come sardine, siamo ammassati nel barcone perduto fra i flutti Per secondo ci porti una grigliata mista e un'altra bottiglia dello stesso champagne Ricoprono le nubi da Lampedusa Nel canale di Sicilia il vento le sparaglia e qualcuno raggiunge le coste calabre A loro non servono barconi, passaporti o carrette di mare E neppure tangenti hanno ai trafficanti da pagare Dopo il tiramisù porti alla signora un caffè Io prendo un crappino Applausi Grazie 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 Grazie